olfatto come naufrago sospinto sulle sabbie di un'isola sudafricana sussulto ad ogni icaro che s'avvicina nel blu mi illudo che mi cerchi il cuore si ferma e s'arrampica fino in gola spingendo di lato ogni organo che risuona di ricordi per poi infine ripiombare giù nello sconforto al passare insensibile di quell'aereo che non sorride e non lascia altro che scia bianca di profumo di cui il mio naso può per un istante godere